Caro Lorenzo, tu non hai più 20 anni e non sei più un ragazzino, eppure vederti piangere mi ha fatto la stessa tenerezza che fa un bambino. Hai sbagliato, è vero, ma le tue lacrime mi hanno fatto capire come ci tenevi a metterlo dentro quel rigore. Hai sofferto per quell'errore e per me questo è abbastanza per farti perdonare. La sconfitta causata dal tuo errore mi ha fatto male, ma tu, caro capitano, non devi piangere, non devi sentirti in colpa. Anche Maradona sbagliò un rigore importante, ma fu subito perdonato. E tu, che sei partenopeo come me, se piangi, fai piangere anche me. Quel rigore lo hai forse sbagliato apposta? No. E allora, come faccio a non commuovermi e perdonarti mentre asciughi le lacrime con la maglia e l'azzurro del nostro Napoli? I tifosi che ti hanno criticato e che ti hanno detto di tutto non hanno capito niente e le loro colpe per averti offeso sono più gravi del tuo rigore sbagliato, perché è più ingiusto accusarti che perdonarti. Questi tifosi si sono dimostrati pesanti e sono gli stessi che dopo ogni sconfitta sono noiosi, volubili, pretenziosi, capricciosi, imbranati, gente spenta sportivamente, come quelli che puntualmente tradiscono. Certi tifosi vogliono sempre avere qualsiasi cosa e non sanno modificare il loro modo di essere. Preferiscono criticare, offendere, piuttosto che cambiare del tutto. Quando qualcosa comincia a non funzionare, si precipitano su internet e si comportano come quelli che cantano Vesuvio, lavali col fuoco. Certi tifosi del Napoli dicono di amarlo, ma poi, se un napoletano come te sbaglia, tutti a condannarlo. Ma io, come tutti quelli che la pensano come me, ci prenderemo sempre cura di te, nostro amato capitano. E anche se sbaglierai 100 rigori, non smetteremo mai di amarti, di sostenerti e incoraggiarti. Riscattati, campione, le volgarità di certa gente, azzittiscile con i gol. E grazie ancora per le tue lacrime napoletane.